Hai parlato la magia, vi faccio vedere una magia, attenzione, guardate attentamente 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte Paolo a me stai a segui, 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte, ne levo 1, ne levo 2, ne levo 3 e in mano rimango 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte Ma come si fa questo gioco? Te lo faccio rivedere se non hai capito, 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte Ne levo 1, ne levo 2, ne levo 3 e in mano rimango 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte Pensa a questo effetto, me l'hanno insegnato a un club, il club magico italiano di quale io faccio parte E c'era un maestro e gli dissi, scusi maestro voglio imparare che 6, meno 3 fa sempre 6 Va bene, prendi 6 carte, 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte, adesso leva le 3, 1, 2, 3, di la parola magica, magia, magia 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte, bene, allora funziona, allora sono andato a casa e mi sono allenato Pensate che il mago per i primi 3 anni si allena 20 ore al giorno, questo è vero Non sto scherzando, vi ti presi 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte Ne levo 1, ne levo 2, ne levo 3 e in mano rimango 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte Non contento, mi sono avvicinato a mia madre perché la mamma è il primo spettacolo di ogni mago E feci così, attenzione Mamma È un po' sorda? Mamma, che vuoi? Sto a cucinare Ma che cucini? Sono le 5 del mattino Sto cucinando per Natale Ma che stai a dire? 15 d'agosto Lascia perdere che lo congelo Ma che schifo, mamma Scusa, eh Mamma, da grande voglio fare il mago E mia madre è fiera di me E mi disse Ma che sei scemo, vai a lavorare C'è il che aspetta che poi è napoletana Mi disse, va a faticare, capito, no? E disse No mamma, il mago è il lavoro Ti faccio vedere che sono bravo Ho presi 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte Ne levo 1, ne levo 2, ne levo 3 e in mano Rimango 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte Non contenta Mia madre mi disse, rifallo Te lo rifaccio 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte Ne levo 1, ne levo 2, ne levo 3 e in mano Rimango 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte Non contenta Mia madre mi disse Se tu ci riesci, ci riesco anch'io Va bene mamma, fallo anche tu Mia madre prese 1, 2, 3, 4, 5 e 6 carte Ne levo 1, ne levo 2, ne levo 3 E se capite il gioco Quante carte rimangono in mano? 3 carte Perché mia madre non era una maga Il gioco è finito, grazie È finito Tua madre è come me Non ci capisce niente La dovrei conoscere Non ci capisce niente Vediamo dopo per una grande magia Grazie Grazie Mago Pablo